Sono Ethan Mendes, corrispondente dell'Eco de Che Guevara, ara, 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 ara. E con tutte queste manovre, lacrime e sangue, l'impressione è che mentre voi fate manovra mettete sotto un sacco di gente. Ecco, la domanda è, dopo tutto questo massacro, pensate che queste manovre avranno buon esito? Ho vinto io, mi dispiace, rispondo io. Allora, lei mi chiede se le manovre andranno a buon fine. E non lo so, eh. Beh, è come chiedere a una se te la dà. Cioè, uno ci prova, ma non è che lo sai prima, capito? Non scommetterei neanche sulla mia prostata, figurati se scommetto su sti salassi che stiamo praticando alla gente, figurati. Allora, siccome qua siamo un gruppetto de magnaschei, insomma, che se ne intende di economia, allora noi tutti sappiamo benissimo che la gente non capisce una fava. Ma non è che glielo puoi dire, no? Cioè, anche perché dire a uno che non capisce è come voler stirare il trench del tenente Colombo, non so se capisce. Ecco, allora noi col popolo, noi utilizziamo la tecnica del coniglio, perché possiamo scegliere la tecnica che vogliamo, no? Cioè, è il vantaggio di avere Il potere. allora noi abbiamo scelto la tecnica del coniglio. Tu distrai il coniglio, quando lui è distratto tu un colpo secco qua sul cervelletto, che penso che sia il cervelletto, penso sia tutto il cervello del coniglio, sia il cervelletto, insomma, e metà lo usa per muovere le orecchie, non è uno che ci arriva tanto, insomma, ecco. Allora noi col popolo facciamo la stessa cosa, capito? Li distrai prima, no? E poi arriva il colpo secco. Per esempio, per anni noi gli abbiamo parlato del tasso di interesse, no? E allora tutti a domandarsi il tasso di... non sapevano mica cos'era, no? Siamo andati a... Poi qualcuno ha cominciato a capire cos'è il tasso di interesse e noi all'improvviso, il spread! Che caso è il spread? Nessuno lo sapeva, all'improvviso a bruciapelo, capisci? E così tiriamo avanti ancora qualche annetto e dopo, quando cominceranno a capire cos'è il spread, vuoi che non ci venga in mente qualche altra casata da tirar fuori a bruciapelo così? Ne abbiamo di risorse, un sacco, eh. Comunque la ringrazio della domanda.